Tragedia in serata a Castelfranco, una donna di 74 anni travolta e uccisa mentre attraversava la strada da un'auto che poi è fuggita senza prestare soccorso. Emergenza furti in casa nella Marca, l'ultimo inquietante episodio a Mogliano dove una pensionata si è trovata davanti ai banditi armati di coltello, una paura dalla quale non si è ancora ripresa. Bomba carta esplode sotto l'auto di Pierpaolo Spinazzè, writer trevigiano d'origine ma veronese d'adozione che cancella le svastiche sui muri trasformandoli in murales. Prego perché capisca davvero cosa ha scritto il vescovo di Treviso, commenta la vicenda del moglianese oggetto di un esposto in procura per una frase d'odio contro Liliana Segre su Facebook. Stamane riese l'addio a Sucraci, il 14enne è morto durante l'ora di ginnastica all'Itis Barsanti di Castelfranco, l'intera comunità si è stretta attorno alla famiglia. La storia di un cartello dimenticato che causa più di qualche problema ai turisti che arrivano a Treviso, a segnalarlo un Giancarlo Gentilini decisamente infuriato con gli uffici comunali. Cerimonia stamane alla caserma Cadorin per ricordare il campo diventato centro di raccolta di sloveni e croati che fuggivano dalla dittatura di Tito. Telespettatori di Antena 3, buonasera e ben trovati. L'edizione trevigiana del nostro telegiornale. Apriamo con la cronaca, purtroppo la cronaca di un'altra tragedia della strada, avvenuta poco prima delle 18 a Castelfranco, in via dei Carpani, dove una donna di 74 anni di Rossano Veneto è stata travolta e uccisa da un'auto mentre attraversava appunto la via. La persona alla guida della vettura non si è fermata a prestare soccorso, a quanto si evince, ed è invece scappata. Immediato il tentativo di alcuni automobilisti in transito di salvare la donna, ma quando è arrivata l'ambulanza del SUEM 118 al personale medico non è rimasto purtroppo che constatare il decesso della donna. Sul posto ovviamente anche i carabinieri per l'indagine e soprattutto anche per la ricerca dell'auto pirata appunto che ha travolto la donna. Una Castelfranco che è ancora scossa dalla morte di Giulia Zandarin, lo ricorderete, la 18enne di Castelfranco morta nello schianto di Musile la notte di Halloween, e proprio fra mezz'ora a Castelfranco è prevista la fiaccolata per ricordare la giovane ragazza e una Castelfranco che adesso deve fare i conti proprio questa sera con un'altra vittima della strada. Maggiori dettagli ovviamente nel corso del telegiornale per capire anche se ci sono sviluppi sulla ricerca di questa auto pirata che ha travolto, lo ricordo, una 74enne di Rossano Veneto e purtroppo l'ha uccisa. E adesso i furti in casa, ed è un bollettino di guerra, l'abbiamo chiamato perché non c'è giorno in cui non ci sia un episodio anche grave come quello accaduto a Mogliano Veneto, dove una pensionata si è trovata davanti i ladri armati con una lama, ed è una paura dalla quale ancora non si è ripresa. Adesso sono ancora terrorizzata. Perché quando esco ho il terrore, quando entro ho paura, me li vedo qua. Stanotte non ho mai dormito, ho tenuto tutte le luci accese, perché trovarmi da sola non è facile. Paola Scapolana, pensionata, vive in un alloggio Ater di Via Rossi, a Mogliano Veneto. Era uscita di casa 5 minuti, il tempo di salire al piano di sopra da un vicino malato. Riaperto il portoncino, si è ritrovata davanti 2 ladri armati. Io ho visto il primo che scappava, ho detto era uno solo, non pensavo fossero in 2. E poi subito poco dopo, su frazione di secondi, ho visto il secondo che scappando muoveva le mani e muovendo le braccia aveva qualcosa che luccicava. Ho pensato a un coltello, una lama, qualcosa, perché mi hanno aperto la finestra. Sono scappati da dove erano entrati, come dimostrano i segni lasciati sull'infisso. Per scavalcare il muretto hanno tirato giù una pesante fioriera di cemento. Paola temeva che le avessero ucciso la tartaruga che tiene in questo piccolo recinto sul retro. Vedova, una pensione da 500 euro al mese. I malviventi le hanno portato via quel poco che hanno trovato, 60 euro nel portafogli, gli orecchini di una nipote morta anni fa e dei medicinali. Per fortuna, a parte lo spavento, non le hanno fatto del male. Io sono invalida civile, non riesco a stare in piedi, purtroppo ho dei problemi alle gambe e alla schiena. Se mi spintonava cosa mi buttava a terra e non so come andava a finire. Un trauma, dice Paola, che ha preferito non andare a dormire dai figli, ha scelto di restare a casa sua, ma ora ha comprensibilmente paura. Tutta sta gente straniera che arriva, va, vengono, tutto lo Stato che li prendono, li mettono dentro, li mollano fuori, non è giusto, anche per noi, perché non abbiamo nessuna protezione, non abbiamo niente, non siamo controllati, non abbiamo sicurezza neanche in casa a questo punto, perché io sono entrata e li ho trovati qua.
Da Mogliano a Treviso con l'emergenza sicurezza il sindaco Conte è deciso ad andare a trovare le due anziane colpite dai ladri in città in questi giorni. Dovrò fare 2 visite a 2 nonnine che sono state aggredite. C'è da dire che questa percezione di insicurezza va combattuta aumentando la presenza nel nostro territorio delle forze dell'ordine, continuando ad incrementare gli investimenti. Andrò a trovarle per rassicurarle e soprattutto andrò a fargli vedere quali sono gli investimenti e le azioni che questa amministrazione sta facendo per cercare di garantire la sicurezza ai nostri cittadini. Non solo solidarietà, ma evidenziare come le istituzioni siano in prima linea contro il fenomeno dei furti in casa. E non a caso solo in questa settimana la Questura ha denunciato 11 persone nell'ambito di controlli che hanno verificato quasi 500 veicoli e oltre 3.000 cittadini. Tutti i numeri su una situazione dove il sindaco vuole anche sottolineare. C'è da dire che il rovescio della medaglia è che la percentuale di furti nella nostra città è uno 0, perché a fronte di 40.000 abitazioni i furti sono veramente pochissimi. Non vogliamo però sottovalutare, l'obiettivo è furti 0. Un obiettivo ambizioso per il quale il sindaco chiede il sostegno dei cittadini attraverso anche il controllo di vicinato, se correttamente gestito. Io credo che possa essere uno strumento a supporto delle forze dell'ordine, ma attenzione che non deve sostituirsi. La prima chiamata da fare è sempre alle forze dell'ordine. Non scrivete su Facebook, non scrivete al sindaco, non scrivete nei gruppi di WhatsApp, ma chiamate il 112 e il 113. Cambiamo argomento, lui è trevigiano d'origine, di nascita, anche se veronese d'adozione, è conosciuto come Cibo, si chiama Pierpaolo Spinazzè ed è un writer, un artista che è divenuto noto per cancellare le svastiche, le croci celtiche, insomma i simboli dell'estrema destra dai muri delle città, e adesso però è stato preso di mira con una intimidazione molto grave. Sono stato svegliato da un'esplosione sotto la mia macchina ed è stata un atto intimidatorio, visto nell'insieme delle cose, delle varie minacce che ricevo, crea un disegno abbastanza preoccupante. Una bomba a carta fatta esplodere sotto la sua automobile, così Pierpaolo Spinazzè, in arte Cibo, writer trevigiano di nascita, veronese d'adozione, ha presentato denuncia ai carabinieri per quella che ritiene una vera e propria ritorsione, un gesto intimidatorio legato all'attività artistica di questo writer 37enne, originario di Vittorio Veneto, studi allo UAV di Treviso, già perché Cibo, come del resto dice il suo nome d'arte, cancella con i suoi murales legati proprio al cibo e agli alimenti svastiche, croci celtiche, scritte e simboli fascisti e dell'estrema destra che imbrattano i muri del Veronese, dove vive. Non si possono vedere in giro celtiche e svastiche nel 2019 e penso che ogni cittadino che ha cara la parola libertà debba anche scegliere a un certo punto. E Cibo ha deciso di combattere con l'arte. Ognuno ha le sue armi, io so disegnare, la creatività è un'ottima risposta, specialmente nei confronti di chi cultura non ha. Un'attività che l'ha già reso altre volte oggetto di intimidazioni. Sia telefoniche, dopo comunque ci sono la svastica sulla porta di casa, anche i miei genitori sono stati presi di mira. Questo ultimo evento qua è solamente l'ultimo, è più grave di quello che sta passando da 2 anni a questa parte. Un atto molto grave quest'ultimo, ma Spinazzè non ha intenzione di fermarsi. Ovvio, bisogna essere preoccupati perché comunque nell'insieme delle cose è preoccupante che queste persone non abbiano rispetto, però comunque non dobbiamo fermarci solo perché c'è una minoranza che ha questi metodi violenti. Odio e antisemitismo, il vescovo di Treviso è tornato, ha parlato oggi, è tornato sul caso del moglianese denunciato per le sue frasi d'odio, per una frase in particolare d'odio contro la senatrice a vita Liliana Segre. Io prego perché raggiunga una consapevolezza di quello che sta succedendo nel suo animo, nel suo cuore. Da uomo di fede è questa la speranza del vescovo di Treviso per Maurizio, il 78enne di Mogliano che ha commentato con la frase «poteva stare a casetta» e la foto di un caminetto la notizia della scorta alla senatrice Liliana Segre, sopravvissuta ad Auschwitz. Il tutto postato su un social da quasi 10 milioni di lettori. Un atto per il quale ora dovrà rispondere in tribunale, citato dall'associazione Odiare ti costa, determinata a verificare i reati sia in sede civile che penale. Per il vescovo di Treviso, azioni e commenti possibili solo perché mediati dalla tastiera. Se io devo guardare te negli occhi e dirti parole di odio,
devo superare molte più barriere che non mettendomi lì al tastierino e scrivendo delle cose pensando di essere da solo. Di certo, anche per il Vescovo, le leggi contro l'antisemitismo vanno rispettate. Ci sono delle leggi, siamo tutti legati a questa civile convivenza. Le leggi pongono dei limiti, dei paletti, richiamano una responsabilità comune. Comunque sempre il percorso anche delle leggi, anche di quelle penali, è per il miglioramento e credo che la giustizia debba comunque sempre fare il suo corso. E proprio sull'istigazione all'odio razziale, Monsignor Tomasi lancia un forte appello alle istituzioni. Abbiamo delle grandi responsabilità nei confronti di tutte le persone, dei giovani, ma anche dei meno giovani, su come parliamo, su come usiamo il dono della parola che ci è stato dato. Ogni interlocutore è una persona umana e dobbiamo rispettarla nella sua infinita dignità. Quando si parla di antisemitismo si parla del dovere di ricordare l'Olocausto. Il Vescovo oggi era presente alla cerimonia alla caserma Cadorini per ricordare un altro chiamato campo di concentramento, un campo esuli diventato centro di raccolta di sloveni e croati che fuggivano dalla dittatura di Tito. Mio padre è stato internato qui come esule dalla Jugoslavia comunista. È stato anche questo il campo di concentramento di Monigo, ma prima è stato luogo di detenzione per la componente studentesca e intellettuale slovena deportata qui dal luglio 1942. Si calcola siano transitate oltre 11.000 persone, 200 quelle decedute, 53 bambini. Poi l'armistizio, i cancelli aperti, questa volta per chi fuggiva dalla Stella Rossa di Tito. E qui il papà di Maria ha cercato di ridare dignità a chi l'aveva persa fuggendo dalla propria terra. Ed è stato qui per 3 mesi, ha organizzato scuole, recite, manifestazioni e poi ha abbandonato, è stato inviato dagli alleati a Trieste per aiutare anche la scuola slovena di Trieste. Per lui, come per tutti gli altri che qui vissero gli anni terribili della guerra e della pulizia etnica, è stata scoperta questa lapide per ricordare ciò che chi ha vissuto quei giorni non ha quasi mai raccontato. Raccontava poco, raccontava soltanto le cose che ha continuato poi a coltivare anche a Trieste. E Maria, come tutta la delegazione arrivata a Treviso con l'ambasciatore sloveno, rappresentavano quegli internati e quegli esuli, tutti uniti da quel dialetto unico che è il triestino. Un luogo, una storia e una lapide che non vogliono solo ricordare. Insegna che comunque che anche in condizioni così gravi, così tristi, si può sempre reagire e trovare la forza di continuare. L'autonomia adesso consegnata alle regioni la bozza della legge quadro, ma il governatore Zaia commenta: così com'è non è accettabile. Guardi, io posso solo dirle che abbiamo il documento in mano, che è la famosa legge quadro che dovrebbe dar l'avvio alla trattativa finale. Le dico che così è irricevibile, nel senso che deve essere modificata. Vedremo se da qui a venerdì, che dovrebbe essere la giornata di chiusura, le nostre modifiche, quelle che proporranno ovviamente gli accademici, il nostro comitato scientifico, saranno accolte oppure no. Noi vogliamo l'autonomia vera. Se da parte del governo c'è la volontà di dare autonomia vera, si firma subito. Bozza della legge quadro sull'autonomia inaccettabile, secondo il presidente Luca Zaia, che si prepara al confronto venerdì prossimo con il ministro per gli affari regionali e le autonomie Francesco Boccia. Il Veneto presenterà le proprie controproposte. Tra i punti da rivedere, spiega il governatore, quello finanziario. C'è tutto un tema sulla finanziabilità dell'autonomia, sui trasferimenti alle regioni, che è molto vago, molto fumoso, non ha dei criteri, dei principi, dei parametri prestabiliti, per cui noi non possiamo affrontare il mare aperto senza avere in mano una mappa e capire dove dobbiamo andare. Le bozze non si devono sottoscrivere, si devono discutere, manda a dire Boccia, disponibile al confronto con Zaia per migliorare, dice il documento.
Zaia, che rimane quindi concentrato sull'obiettivo autonomia e sugli ultimi 8 mesi di mandato, lo sottolinea per chi lo vorrebbe a Roma al fianco di Matteo Salvini in caso di vittoria della Lega alle prossime politiche. E l'impegno in Veneto comporta anche la tutela della comunità ebraica dai crescenti, preoccupanti rigurgiti di intolleranza e negazionismo, gli stessi che hanno costretto la senatrice Liliana Segre a essere scortata. È emblematico che una signora che è stata in campo di concentramento, che porta ancora il tatuaggio con il numero di matricola, era bambina, ricordiamolo in quel contesto, e sia costretta ad avere una scorta per essere tutelata da qualche idiota. Si vada giù con la mano pesante, si puniscano questi disgraziati. La mia solidarietà va non solo a Liliana Segre, ma va alla comunità ebraica, quella del Veneto in particolar modo, e assolutamente non permetterò mai che nessuno metta in discussione la presenza della nostra comunità in Veneto. A Riese Pio X adesso, stamane la toccante cerimonia di addio a Sucragi, il 14enne, lo ricorderete, morto durante l'ora di ginnastica a scuola. Gli amici, i compagni di scuola e della squadra di calcio, ci sono tutti, indossano la maglietta bianca con la foto di Sucragi sorridente e la scritta "per sempre nei nostri cuori". E che questo ragazzo abbia lasciato un segno profondo tra tutti coloro che l'hanno conosciuto, lui come la sua famiglia, è testimoniato dalle tantissime persone che si sono riunite nella barchessa comunale di Villa Egher per dirgli addio. Oltre ai tanti ragazzi, gli insegnanti, le maestre, i genitori, tutta la comunità di Riese Pio X si è stretta alla famiglia di Sucragi Rator, stroncato all'improvviso a soli 14 anni da una crisi cardiaca durante l'ora di educazione fisica all'ITI Sbarzanti di Castelfranco. La mamma, distrutta dal dolore, non smette di piangere, il papà, straziato, cerca di farsi forza, ringraziando tutti per la grande vicinanza dimostrata in questo momento così drammatico. Davanti alla bara, con la foto di Sucragi, il papà è contento di vedere i tanti amici che volevano bene al suo ragazzo come se fossero tutti figli suoi. In tantissimi portano le condoglianze. Sullo schermo intanto scorrono le foto di Sucragi da quando era piccolo ai tanti momenti di divertimento con gli amici. Nella piccola sala e sotto il portico la comunità Sikh, al pari di quella italiana, si stringono nel saluto a questo sfortunato giovane e alla preghiera Sikh si affianca il Padre Nostro. La famiglia non riesce a darsi pace ed ha presentato un esposto in procura per sapere perché i controlli sanitari eseguiti sul 14enne pochi giorni prima non abbiano rilevato anomalie. Ma oggi è il momento del dolore e dell'addio e per la famiglia Rator c'è spazio solo per ringraziare tutti della tanta vicinanza. Pochi istanti di pubblicità, poi torniamo subito. Rieccoci in diretta, ripartiamo da Villa Franchetti che torna in carico alla provincia. Ne abbiamo parlato con il presidente Stefano Marcon. Ci sono stati dei pourparlers informali col presidente Garofalo perché appunto c'è la questione di Villa Franchetti da affrontare, questione che ha origini lontane, che aveva un progetto che poi non è andato a buon fine e sul quale stiamo facendo dei ragionamenti. Versione diplomatica del presidente Marcon per la decisione univoca e a quanto pare irrevocabile di Fondazione Cassamarca di mollare Villa Franchetti. Tramontato il sogno dell'ex patron De Poli di fare un campus universitario, concreta la spesa di 140.000 euro l'anno solo per la manutenzione del parco secolare, impensabile con l'attuale bilancio impegnarsi in un restauro miliardario, questi sono i motivi più che buoni per dire addio alla Villa dei Sepolcri di Ugo Foscolo. Per il presidente Garofalo un altro macigno in meno sulla bilancia sbilanciata dell'economia di Caspineda, per il presidente Marcon un pensiero in più e soprattutto insostenibile per le casse del Sant'Artemio. La provincia oggi è diversa rispetto al tempo in cui ha acquistato quel bene, la provincia deve trovare il modo di far sì che quel bene sia conservato, magari valorizzato con aperture al pubblico, con la fruizione da parte del pubblico, cercando di fare sinergie tra attori diversi. In realtà anche per Villa Franchetti sarebbe già pronto un piano di dismissione ai privati sulla scia della dimora degli Emo a Fanzolo di Vedelago, tant'è che lo stesso presidente Marcon non conferma ma non smentisce l'ipotesi. L'unica maniera per tenerla in piedi sia quella di cederla a stranieri che hanno i soldi.
Quello, vede, è un esempio che abbiamo toccato con mano. Sappiamo che il mecenate, il magnate che ha comprato Villa Emo comunque non la precluderà all'utilizzo pubblico, e questo è già un passo in avanti. Non è semplice, è una questione che affronteremo nel momento in cui saremo costretti in qualche modo ad affrontarla. Un cartello dimenticato, un hotel che non c'è più, turisti in confusione. Il caso viene segnalato da un infuriato Giancarlo Gentilini. Lei da quanto tempo è che sta segnalando questo cartello che è dimenticato? Ma lo avevo chiesto 10 volte, perché io non tollero che ci siano indicazioni erronee per i turisti. Eccolo qui il cartello in questione. Indica la strada per lo storico hotel a 4 stelle di Selvana, quel Carleto che negli anni d'oro ha colto divi e divine di passaggio per la città. Giusto per fare un esempio, qui soggiornò Giorgio De Chirico e chissà come lo dipingerebbe ora che da 7 anni è chiuso e dimenticato. Forse proprio dimenticato no, visto che per diverso tempo è stato ricovero di stranieri e sbandati, con un accenno di centro di accoglienza nel 2016, subito contrastato dai cittadini che ci vivono attorno. Oggi è così per i tanti turisti che ci arrivano, convinti che sia ancora aperto, dal cartello lungo Viale Felissen. È un'indicazione grandissima in Viale Felissen e so che molti turisti sono andati là e c'è il vuoto. In effetti per chi arriva non è facile capire subito che l'hotel non c'è più. La pensilina sembra ancora a posto e se non ci fosse questo verde debordante l'entrata può trarre in inganno, con tanto di beffa per via del cartello chiuso per delle ferie che durano dal 2012. Pochi minuti e il turista malcapitato si rende conto della situazione, soprattutto scoprendo tutto intorno rifiuti di vario genere sparsi un po' ovunque. Insomma, non certo un bel biglietto da visita per una città che ora più che mai punta ed investe sul turismo. E allora perché non smontare o quantomeno coprire il cartello dell'hotel che non c'è più? Infatti il cartello Hotel Carletto è fallito 10 anni fa e ancora là. E qua si palleggia le responsabilità dall'uno all'altro, hai capito? E invece se fossi stato io, siccome c'è il curatore, mi ha interessato il curatore che lo porti via subito. L'area dell'aeroporto militare di Strana domani diventerà teatro di una gara di duathlon tra disabili e normodotati. A organizzarla Bernardo Bernardini, il giovane che a seguito di un incidente di volo a 19 anni si è lesionato gravemente 3 vertebre della schiena, ma oggi, dopo anni e anni di notevole forza di volontà, utilizza dei tutori agli arti inferiori per camminare e per tornare a correre. È un atleta disabile che fa gare anche di triathlon con i normodotati. Tra i partecipanti della gara di domani l'atleta paralimpica e deputato Giusy Versace, che Bernardini ha invitato personalmente andando a Roma in bicicletta. E adesso le notizie dal Bellunese. E con la cronaca giudiziaria in primo piano, perché la Corte di Cassazione accoglie il ricorso della difesa dell'ex sindaco di Cortina Andrea Franceschi per la vicenda legata all'appalto, la raccolta dei rifiuti. Avevo presentato ricorso per l'ex sindaco dottor Franceschi e per il Sole Pompanin. La Cassazione ha ritenuto di dichiarare ammissibile il ricorso e ha preso atto del decorso del tempo e quindi dichiarato la prescrizione per quanto riguarda il reato di turbativa d'asta. Cade l'impianto accusatorio della Procura di Belluno che nell'aprile del 2013 portò all'arresto del sindaco di Cortina Andrea Franceschi per la vicenda legata all'appalto per la raccolta dei rifiuti assegnato nel 2010 all'imprenditore Teodoro Sartori. La Cassazione ha confermato la prescrizione per il reato di turbativa d'asta e ha invece ritrasmesso gli atti alla Corte d'Appello di Venezia per il reato di minaccia nei confronti dell'allora comandante della Polizia Locale di Cortina Nicola Salvato, perché rivaluti la situazione e decida se è congrua una pena diversa rispetto a quella che era stata originariamente attribuita per entrambi i reati. Franceschi ha ricevuto la notizia dall'avvocato Maurizio Paniz. Si è sentito molto più sollevato rispetto a una vicenda che lo ha turbato per molti anni, che ha avuto anche misure cautelari originarie e per le quali il Tribunale di Belluno aveva ritenuto di disporre una pena particolarmente pesante, in parte ridimensionata in corso d'appello. La sofferenza resta significativa, aggiunge Paniz, che conferma il suo pieno rispetto nei confronti delle indagini che la Procura di Belluno ha fatto e delle valutazioni che i giudici di merito avevano ritenuto di esporre. Non posso non essere soddisfatto che questa vicenda abbia subito un sostanziale ridimensionamento.
Definitiva per il reato di minacce la condanna a 4 mesi per l'ex assessore Stefano Verocai. Scagionati il vice sindaco Enrico Pompanin e l'imprenditore Sartori. 6 anni di processi, una vicenda giudiziaria clamorosa che scosse la Conca per l'arresto del sindaco e poi per il suo esilio da Cortina. Prematuro, dice Paniz, pensare adesso a un eventuale ricorso per un risarcimento del provvedimento restrittivo della libertà. Sono alcuni profili che devono essere riesaminati dalla Corte d'Appello e alla luce di quello che deciderà la Corte d'Appello poi prenderemo le decisioni definitive. Non bisogna essere avventati nel prendere poi delle reazioni che possono sembrare giuste dal punto di vista emotivo ma che magari non lo sono dal punto di vista giuridico. Da stamane non si hanno notizie di Manuel Bratti, 28 anni, di Longarone. Il suo mancato rientro a casa ha messo in moto la macchina dei soccorsi. La sua auto è stata trovata vicino alla passerella di Igne e lì per tutto il giorno la zona è stata presidiata dagli uomini della protezione civile, dei vigili del fuoco, del soccorso alpino, dei carabinieri. Bratti, insegnante di Zoldo, è noto per essere stato capogruppo di maggioranza a Longarone nella passata amministrazione Padrin. Responsabile amministrativo della Fidal di Belluno, Manuel è portacolori dell'Atletica Dolomiti. Chi ovviamente ne avesse notizia è pregato di rivolgersi alle forze dell'ordine. Adesso invece parliamo della 60ª edizione della Mostra Internazionale del Gelato, presentata a Palazzo Balbi a Venezia. Il più antico della storia, è dedicato esclusivamente al gelato artigianale, quindi per Longarone è sicuramente l'appuntamento dell'anno dove si ritrova il mondo della gelateria, le aziende, i gelatieri che provengono un po' da tutto il mondo. Nel capoluogo lagunare a Palazzo Balbi è sbarcata la MIG, la Mostra Internazionale del Gelato Artigianale di Longarone compie 60 anni. Dallo Zoldano e dal Cadore partirono i primi mastri gelatieri che all'estero hanno esportato la tecnica e la magia di un'arte nota in tutto il mondo. E noi abbiamo gelatieri sparsi praticamente in tutto il mondo che hanno fatto veramente la propria fortuna, ma anche la fortuna del nostro paese. E poi devo dire che nel Veneto c'è una sorta anche proprio di distretto del mondo della gelateria che forse non si conosce. Abbiamo oltre un centinaio di aziende. Fu un cadorino Italo Marchion a inventare il cono di cialda per i gelati. L'ha ricordato il presidente Luca Zaia, che ha lanciato un appello alle aziende, soprattutto a quelle venete, a partecipare alla MIG, che è una grande vetrina internazionale per il Veneto. E la regione sarà presente in fiera con uno stand per il lancio dell'Associazione del Gelato Veneto, perché la MIG è una fiera di cultura, sentimenti e passione legata alla storia di gente che lasciava la patria in cerca di fortuna e poi si ritrovava a dicembre a Longarone proprio per questa occasione. La manifestazione, in programma dal 1 al 4 dicembre prossimi, sarà anticipata il 30 novembre dal campionato mondiale di sci tra gelatieri, una simpatica iniziativa che si terrà a Cortina sulle piste del Faloria. È un modo intanto per unire Longarone a Cortina in vista anche dei grandi eventi del mondiale e delle Olimpiadi, poi perché diamo la possibilità anche agli sportivi di poter andare su una delle regine delle Dolomiti, che per noi è sicuramente un posto straordinario, e il giorno dopo saranno tutti in fiera a festeggiare anche questi 60 anni della MIG. Belluno si prepara a celebrare la ricorrenza di San Martino, patrono della città e della diocesi. Lunedì la messa solenne in cattedrale sarà seguita dalla consegna del premio San Martino, riconoscimento della conferenza dei capigruppo consiliari che quest'anno è stato assegnato a Umberto Fiabane, imprenditore oggi in pensione che si è sempre dedicato ai più bisognosi, agli anziani e ai bambini. E intanto, alla vigilia di San Martino, il comune di Belluno è stato scelto unico in Veneto per entrare nella rete di San Martino, nata per valorizzare anche in Italia la via Sancti Martini, lunga 1600 km e riconosciuta dal Consiglio d'Europa e che unisce l'Ungheria alla Francia, passando per i monumenti e cattedrali intitolate al santo. Tra le iniziative del lunedì segnaliamo anche quella del gruppo Astrofili di Belluno, che dalle 13 al tramonto in Piazza dei Martiri con i telescopi si collegheranno con le isole Canarie per seguire il transito di Mercurio. Grande festa dunque lunedì per la festa di San Martino, patrono ovviamente della città e della diocesi. È tutto, vi lascio le previsioni del tempo. Grazie per averci seguito. Arrivederci. Tonus Laboratorio del Piede, centro altamente specializzato nella costruzione di plantari su misura, dedica nuove tecnologie di rilevazione dei carichi posturali per dare voce alla filosofia di benessere che lo caratterizza. Benvenuti al Meteo. La giornata festiva sarà caratterizzata ancora da condizioni sostanzialmente stabili sul nostro territorio. Vediamo dunque il dettaglio del 10 novembre. Sul Veneto sarà asciutto dappertutto, ampio soleggiamento, cielo al massimo poco nuvoloso, salvo per innocui addensamenti, specie sulle pianure occidentali.
Temperature minime in calo tra lo 0 e i 9 gradi, massime invece stazionarie comprese tra i 12 e i 15 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove sarà soleggiato dappertutto, qualche nube in più sui settori montuosi ma senza ulteriori conseguenze. Temperature minime tra 5 e 11 gradi, massime tra 4 e 15 gradi. Raggiungiamo infine il Trentino Alto Adige, dove avremo tanto sole un po' su tutti i settori della nostra regione, il cielo sarà sereno o al massimo velato. Temperature in diminuzione, minime tra lo 0 e -1, massime sui 12 gradi circa. Dal meteo per ora è tutto, buon proseguimento in compagnia di Antenna 3, arrivederci. Tonus è il miglior negozio di calzature e moda comoda. Qui troverete il più vasto assortimento di calzature Fratelli Tomasi, eleganza e comodità, perché camminare è vivere.